È arrivato un bel paccone da Akko. Qua abbiamo gli switch Akko V3 Pro, rientrano nella nuova serie di Akko che sta producendo, quindi abbiamo i 5 pin, abbiamo il box, quello antipolvere. Sono lineari da 55 grammi, non pincano però fanno parecchio rumore a livello di molle, hanno delle molle un po' rumorose. Andiamo con la tastiera ed è Mosgic che abbiamo già visto. Questa è la M1V. Sul canale la M1 l'abbiamo già portata, però questa la trovo molto interessante, volevo provarla perché arriva già completa di tutto, quindi può essere un'ottima alternativa se la qualità è al pari della M1 normale, per risparmiare qualcosa avere già una tastiera pronta e poi da modificare. Colorazione nera, set di tasti ISO con una sfumatura con le leggende trasparenti che si illuminano in RGB. Per il resto è un M1, però mi sembra già assemblata bene. Un pelo rumorosi gli stabilizzatori, proprio faremo un'analisi fatta bene sul canale.